Sono cresciuti da 5 a 7 miliardi di euro i residui passivi, cioè i debiti per spese già impegnate ma non ancora pagate della Regione Siciliana, e quanto rileva nel suo rendiconto generale per l'esercizio finanziario 2011 il presidente delle sezioni riunite della Corte dei Conti siciliana Rita Arrigoni, che ha presieduto l'udienza pubblica all'Osteri di Palermo. È un quadro definito allarmante, con un debito regionale in continua crescita che tra novembre e dicembre 2011 ha visto attivare nuovi prestiti per 818 milioni di euro, determinando una complessiva esposizione a fine anno per circa 5 miliardi e 300 milioni, un debito destinato a salire malgrado l'impugnativa del commissario dello Stato. La Corte ha inoltre manifestato preoccupazione per il contributo agli obiettivi di finanza pubblica richiesto alla Regione, con oneri stimati pari a circa 850 milioni per il 2012 e circa 900 per gli anni 2013 e 2014, da scontare nel patto di stabilità. L'insieme delle manovre approvate nel corso del 2011, si legge ancora nella relazione, hanno comportato una correzione strutturale di 48,9 miliardi nel 2012, cifra destinata a salire a 81,3 miliardi nel 2014. Con il decreto Salva Italia, spiega ancora la relazione, è stato chiesto alle regioni a statuto speciale un ulteriore contributo di 860 milioni di euro e la Sicilia ha partecipato per circa il 40% dell'intera somma, con un onere sulla finanza regionale di circa 310 milioni, a cui si aggiunge l'ulteriore partecipazione per 160 milioni al finanziamento della sanità, da reperire con l'innalzamento dell'aliquota IRPEF. In Sicilia vi sono segnali di inarrestabile declino, nota ancora il presidente Arrigoni. La Sicilia è la regione che ha perso più imprese attive nel Mezzogiorno, un'erosione che tra il 2007 e il 2011 ammonta a 4.500 unità. Secondo il presidente sarebbe auspicabile un sostegno alla Sicilia da parte del governo nazionale, come si va prospettando in ambito europeo per gli stati in pericolo di default. Arrigoni ha infine lanciato un monito diretto alla realizzazione di obiettivi di risanamento finanziario per le società regionali, la riorganizzazione del sistema di gestione dei rifiuti, la riduzione degli enti sanitari, le norme sulla trasparenza, la semplificazione e le iniziative a contrasto della corruzione e della criminalità organizzata.